Purtroppo. Come ti devi dire? Ops. Non mi ricordo. La vita monotona. Ma inizia. Ui, non voglio vedere modo. Sto facendo io. Ce la mollo. Andiamo in sopra. Di cosa? Ora sono da più duro, infatti. Questo serve il nostro. Mi piace la slime. Però non è benzina muscolare. No, no, è bellissimo. Sì. Mescoliamo! Tutta la mia, guarda.